senti apposta sto stronto perché così non si fa riprendere dai osti cazzo c'è dentro di quei zocconi uè la porco diete uè ti guzza dentro maledetta oh a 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